Se stiamo seguendo un trattamento medico per il fegato grasso, dovremmo consultare lo specialista prima di consumare queste bevande, perché potrebbero presentare delle controindicazioni. Il fegato grasso, noto in termini medici come steatosi epatica, è una malattia caratterizzata dall'accumulo di grasso nelle cellule di quest'organo. Punto è correlato agli effetti della sindrome metabolica, dato che il sovrappeso e alti livelli di trigliceridi sono fattori che ne influenzano la comparsa. Le persone che consumano bevande alcoliche corrono un rischio maggiore di soffrirne, anche se a volte questa patologia si presenta, perché il metabolismo e l'eliminazione dei grassi sono lenti a causa di altri problemi epatici. Sebbene possa essere asintomatica, alcuni pazienti avvertono dolore addominale, affaticamento e pesantezza dopo aver mangiato. L'assistenza medica aiuta a valutare la gravità della condizione per trovare un trattamento appropriato. Tuttavia, in generale, potete prendere in considerazione l'assunzione di alcune bevande salutari che aiutano a prevenirla. Punto a seguire esaminiamo le cause principali e varie alternative di origine naturale che aiutano il trattamento del fegato grasso. Cause del fegato grasso. Punto i danni subiti dai tessuti epatici a causa dell'eccessivo consumo di bevande alcoliche sono tra le principali cause di fegato grasso. Le tossine in questa bevanda ostacolano il funzionamento di questo organo, e impediscono di scomporre i grassi in modo ottimale. Oltre a ciò, ci sono altre cause di steatosi epatica non alcolica che è importante conoscere. Sovrappeso e obesità, punto e improvviso dimagrimento, punto carenze nutrizionali, punto diabete di tipo 2. Colesterolo e trigliceridi alti, punto disturbi metabolici ereditari, punto assunzione prolungata di alcuni farmaci, estrogeni, corticosteroidi, antiretrovirali, tamoxifene o diltiazema. Sintomi del fegato grasso. Le fasi iniziali della malattia possono manifestarsi in modo asintomatico. Tuttavia, se progredisce senza ricevere il necessario trattamento, il soggetto può sperimentare dolore nella parte superiore destra dell'addome, punto malessere generale o stanchezza, punto notevole perdita di peso. Sensazione di pesantezza, soprattutto dopo aver mangiato, punto inappetenza, punto nausea e vertigini. Difficoltà a raggiungere la concentrazione, punto pelle e occhi giallastri, ittero, punto bevande naturali per il trattamento del fegato grasso. La diagnosi del fegato grasso può essere effettuata attraverso esami del sangue, ecografie o biopsie epatiche.
Dopo averlo diagnosticato, il medico suggerirà un trattamento adeguato. Al contempo, e sempre sotto supervisione medica, potete bere alcune bevande naturali che, grazie al loro potere disintossicante e digestivo, riducono la gravità di questa patologia. Prima di scegliere una di queste bevande, è essenziale consultare lo specialista per assicurarsi che non interferisca con i farmaci o le terapie prescritte. Uno, frullato di barbabietola, succo di barbabietola, ricca di fibre alimentari, antiossidanti e minerali essenziali. La barbabietola è uno dei prodotti migliori in caso di fegato grasso. I suoi nutrienti aiutano a disintossicare il fegato e contribuiscono a migliorare i processi di rimozione del grasso in eccesso. Ingredienti: 2 barbabietole, 2 tazze di acqua, 500 ml. Preparazione: sbucciare le barbabietole, tagliarle a pezzi e metterle nel frullatore con l'acqua. Frullare tutto per alcuni minuti, fino a ottenere una bevanda omogenea. Modalità di consumo. Bere una tazza di frullato a stomaco vuoto e ripetere nel pomeriggio. Consumarlo per almeno 3 settimane. Due. Nespole. Questi deliziosi frutti hanno un effetto purificante che aiuta a ridurre l'accumulo di grasso nelle cellule epatiche. Ingredienti: 3 nespole, 1 tazza di acqua, 250 ml. Preparazione: frullare la polpa delle nespole con una tazza d'acqua. Modalità di consumo: bere il succo a stomaco vuoto per 3 settimane. 3. Infuso di zenzero. Zenzero, grazie al suo alto contenuto di composti antiossidanti e antinfiammatori, lo zenzero rimane un ottimo rimedio per combattere gli effetti della steatosi epatica. Ingredienti: 1 cucchiaino di zenzero grattugiato, 5 grammi, 1 tazza di acqua, 250 ml, 1 cucchiaio di succo di limone, 15 ml. Un cucchiaio di miele, 25 grammi. Preparazione: aggiungere lo zenzero grattugiato in una tazza di acqua bollente e lasciar riposare per 10 minuti. Filtrare la bevanda e aggiungere il succo di limone e il miele. Modalità di consumo: bere l'infuso a stomaco vuoto per 4 settimane. 4. Tè di foglie di boldo. Il boldo contiene due principi attivi che aiutano a combattere l'accumulo di trigliceridi e acidi grassi nelle cellule del fegato, boldina e boldoglucina. Ingredienti: 1 cucchiaino di foglie di boldo, 5 grammi, 1 tazza di acqua, 250 ml. Preparazione:
versare le foglie boldo in una tazza d'acqua e portarle a ebollizione, a fuoco basso, per 5 minuti. Spegnere il fuoco e lasciare riposare la bevanda per 10 minuti. Punto modalità di consumo. Bere l'infuso a metà mattina e ripetere l'assunzione a metà pomeriggio. Punto consumare per 2 settimane. Interrompere per altre 2 e ripetere il trattamento. Frullato di ravanello. Punto. I ravanelli contengono fibre naturali, antiossidanti e composti antinfiammatori che aiutano ad alleviare il disagio causato dalle difficoltà del fegato nel metabolizzare i grassi. Ingredienti. Punto. 2 ravanelli. Punto. 1 bicchiere d'acqua, 200 ml. Punto. Preparazione. Punto. Sbucciare i ravanelli e tagliarli. Frullarli insieme all'acqua fino a ottenere una bevanda omogenea. Punto. Modalità di consumo. Bere questo frullato un giorno sì e uno no, punto berlo per 3 o 4 settimane, punto completate il consumo di queste bevande con una dieta leggera, povera di calorie e grassi.